Dal 30 agosto al 2 settembre 2007, Cortina Tampezzo ha celebrato i 60 anni della Coppa d'Oro delle Dolomiti, la competizione automobilistica di regolarità classica più suggestiva d'Italia. La gara si è guadagnata negli anni un carisma a livello nazionale e internazionale, sapendo coniugare impegno tecnico, fascino delle vetture, memoria storica dei luoghi e bellezza mozzafiato dei paesaggi montani. Gli oltre 140 concorrenti, dopo la prima giornata dedicata alle verifiche tecniche delle autovetture, si sono sfidati su un percorso totale di 350 km. La prima tappa di 135 km prevede la salita al passo Giau e un passaggio in una località spettacolare delle Dolomiti, i Serrai di Sottoguda, un canyon naturale scavato dall'acqua. La seconda tappa di 230 km ha come momento saliente il passaggio cittadino per Belluno, sede dell'Automobile Club organizzatore dell'evento. Oggi la benzina è rincarata, è l'estate del 46, un litro vale un chilo di insalata, ma chi ci rinuncia a piedi chi va, l'auto che comodità, sul topolino amaranto, dai siedimi accanto che adesso si va, se ne lascio sciolto un po' la briglia, mi sembra una briglia, rivali non ha. E strincidenti la bionda, si sente una fionda e a forza un sorriso con la fifa che c'è in lei, ma sulla Topolino Amaranto si stacca un incanto 46. Sulla Topolino Amaranto si va che un incanto nel 46, se le lascio sciolto un po' la briglia Pompero, che non mi chiami più, e pompero, che fumi Lucky Strike, che non ti basta
molto bene, è stata molto dura. 270 km, tutti di curve, un paesaggio bellissimo, credo che è la più bella Coppa d'Oro che abbiamo mai fatto. Oh, sister love, don't put me down. La lengua al mare che sempre vita. Oh, sister love, don't put me down. I wanna find my romance. Il percorso è molto bello, indiscutibilmente. Siamo anche contenti perché abbiamo partecipato con 4-8 vetture, dovrebbero essere arrivate tutte, pertanto un buon risultato. Che dice tutto rock e invece avanti o pop. Oh yeah, il tuo cervello. Lancia Augusta del 1936. Tempo non passa di qua. Voglio saltare sul treno quando l'amore arriva in città. Se sono anche un radar. No, se sai leggere un radar. Ah, il radar lo so leggere. Vienna come è andata? Soleggiata, molto bella, percorso interessantissimo. Treno quando l'amore arriva in città. Quando l'amore arriva in città. All'interno dell'area VIP Skoda per parlare di automobili, ma di automobili particolari. Siamo in compagnia di responsabile eventi, colui che in qualche modo è l'artefice della presenza Skoda qui a Cortina. Sì, questo è il quarto anno per noi, per Skoda, da quando la manifestazione ha ripreso a pieno ritmo l'organizzazione. E siamo presenti quest'anno con 3 vetture ed è per noi l'occasione per ricordare le origini lontanissime della marca Skoda, che pochi sanno è una delle case automobilistiche più antiche d'Europa, nata nel lontano 1895, prima come costruttori di biciclette, poi motociclette, per arrivare ai giorni nostri con le automobili. Si respira dentro la macchina e fuori, stando intorno, un'atmosfera, un fascino straordinario, veramente straordinario. È la prima volta che partecipo a una manifestazione del genere e non sarà l'ultima, quindi mi troverò spesso. Il fascino di Cortina lo conosci perché tu sei spesso qui per lavoro e anche per riposarti dalle tue fatiche, però questa particolare manifestazione non ti era mai capitato di vedere? No, questa è la prima in assoluto e quindi penso che ce ne saranno altre a seguire. Keep your eyes on the road, your hands upon the wheel. Keep your eyes on the road, your hands upon the wheel. Yeah, we're going to the roadhouse, gonna have a real good time. Get back to the roadhouse, I got some bungalows. Get back to the roadhouse, I got some bungalows. The dance for the people who like to go down slow. Let it roll, baby, roll. Oggi Belluno, la piazza, il salotto buono di Belluno, ospita una delle manifestazioni più importanti di auto storiche. Il bello viene premiato, l'eleganza, il gusto. È importante per Belluno avere questa manifestazione? Anche questa, che al di là di essere una manifestazione, che è anche un risvolto sportivo, perché ci saranno delle classifiche e quindi ci sono dei numeri di gara, quindi non possiamo dimenticare che è pur sempre una gara di regolarità. Però a me piace molto di più definirla, come qualcuno
già per questo genere di manifestazioni usa questo termine, un piccolo museo viaggiante. Cioè oggi chi assiste al passaggio della Coppa d'Oro ha modo di abbinare il momento sportivo al momento culturale. Qui ci sono auto che hanno fatto la storia dell'automobilismo anche nazionale, lo hanno fatto anche all'epoca della Coppa d'Oro famosa, che era una gara di velocità che si svolgeva tra le nostre montagne, e oggi è un grandissimo veicolo anche turistico pubblicitario, perché oltre a dare la possibilità alla gente di vedere le macchine, dà la possibilità a questi 150 equipaggi che provengono un po' da tutta Italia e anche dall'estero di vedere le nostre magnifiche zone, insomma, che molte volte così frettolosamente non si ha mai tempo di soffermarsi a vedere. Quest'anno per il 60° abbiamo avuto il piacere di premiare il nonno del qui presente Ingegner Gidoni, che è stato il promotore di questa iniziativa nel 1947, e poi abbiamo il grande onore di avere la targa del Presidente della Repubblica. Purtroppo ci troviamo in un momento spiacevole che nessun concorrente vorrebbe mai vivere, un guasto che non si sa se permetterà di domani essere alla sfilata conclusiva. Speriamo di farcela, oggi è sabato, no? Quindi abbiamo un pomeriggio per smontare una pompa, penso che si possa riuscire a rimetterla in funzione, anche perché questa macchina è stata scelta per il concorso di eleganza di domani e mi dispiacerebbe non partecipare, insomma. Allora, siamo arrivati a Cortina, tutto bene? Tutto bene. Ok, nella sua categoria chiaramente. Caso femminile bellissimo, siete state premiate le più belle del concorso, com'è andata? Ma oggi bene, abbiamo rotto la macchina purtroppo, abbiamo avuto si è rotta la spazzola dello spintarogeno, mi dicono. È organizzata benissimo e poi abbiamo fatto delle giornate straordinarie. Complimenti a Cortina comunque, veramente. I concorrenti sono rimasti molto soddisfatti del percorso, che ritorneranno e che i servizi hanno funzionato molto bene. Allora, questa Coppa delle Dolomiti. Una manifestazione veramente splendida, un po' faticosa perché in 2 giorni fare 400 e passa, non so esattamente, ma mi pare 420-430 km, salite e discese a 2000 metri, però è bellissima, soprattutto il paesaggio, poi molto ben organizzata. Comunque l'anno prossimo ci proveremo anche noi. Sono 420 persone circa, proprio un bel numero. E vedo delle facce molto stanche dovute alle fatiche di oggi, però insomma speriamo che l'intervento di Massimo Lopez ravvivi un po' la serata.
voi in giuria contribuirete a eleggere l'auto più elegante. E comunque avremo tre premi per ogni categoria, divisi in 3 categorie. C'è il Coupé Sport, correggimi se sbaglio, la berlina, Sport Barchette e Coupé Spider, sono queste 3 categorie. 3 categorie. A ognuno di queste andranno 3 coppe e poi sarà eletto la macchina più bella. Abbiamo noi voluto, insieme con l'Automobile Club di Belluno, rinverdire questa manifestazione della Coppa delle Dolomiti chiamandola Loro Swiss Vintage, no? Che era una coppa che già nel 37 si faceva. La cosa più bella è quella di sedersi nel sedile dove si è seduto Jean-Manuel Fangio, che vinse nel 56 la 12 ore di Sebring con quella vettura assieme a Castellotti, e questa è sicuramente una cosa molto molto importante. È una macchina difficile sulle montagne perché è una macchina nata da circuito, per cui non facile sotto il profilo dei rapporti al cambio e della frizione, dei freni, innanzitutto dei freni, giù per il Ciao non è facile. Sono passati pochi anni da quando io aspettavo impazientemente che arrivasse appunto questa manifestazione con tutti i miei amici per andare a vedere le macchine. Voi siete arrivati ultimi perché chiaramente venire dal Giappone è lungo. Sì, molto lunga. Vorrei dire solamente 2 parole, che di fronte a questi giovani bisogna riflettere, speriamo che ce ne siano. Intanto io mi giro con il